userai la tua magica per giocare le carte la tua magica aumenta di uno ogni turno le loro morti daranno gloria all'impero le loro morti daranno gloria all'impero le loro morti daranno gloria all'impero dimmi dove ti fa male ora la pagheranno bandard di maledice ora la pagherai la legione è pronta ora la pagherai farà il bagno nel tuo sangue la pagherai la pagherai nessuna pietà nessuna pietà affrontami canali è più forte di quanto pensassi mortale ma non riuscirai a fermare l'epurazione il sangue scorrerà fiumi e il mio maestro farà cadere l'oscurità su questo mondo è più forte di più la pagherai la pagherai la pagherai le parole del dremora inquietarono l'eroe viaggiarono verso nord per incontrare lanet una maga amica di tir molto competente in materia da edrica ma c'era una strada piena di ostacoli ad attenderli guarda chi c'è la tariffa è sempre la stessa le vostre monete o la morte questa è la nostra strada nessuno passa senza pagare un tributo non abbiamo monete e per quanto riguarda le nostre vite ogni cinque danni subiti oggi perderai una runa e pescherai una carta tutti pagano dazio l'oro o la vita il potere degli ist scorre in me siamo in inferiorità numerica eliminiamone qualcuno prima che sia tardi l'oro morti daranno gloria all'impero l'oro morti daranno gloria all'impero non te ne accorgi ogni volta che perdi una runa peschi una carta questo kajit si sta spazientendo le creature con carica possono attaccare immediatamente sono pronto a tutto morte e gloria morte e gloria ora la pagherai tutti pagano dazio tutta la pagherai l'oro morti in key l'oro morti Dimmi dove ti fa male. Non nella mia città! Prendete l'oro e correte! Bandar ti maledice! Dimmi dove ti fa male. Non nella mia città! Non nella mia città! Attaccate il mio clan e attaccate me! Dimmi dove ti fa male. Per il patto verde! Non nella mia città! L'ultimo bandito, alla vista dei compagni caduti, cadde in ginocchio. Disse all'eroe che se gli avesse risparmiato la vita, gli avrebbe mostrato il luogo dove i ladri nascondevano il tesoro rubato. Ma il mercante voleva giustizia. E cosa fece il tuo eroe? La perfida carriera del bandito finì in quel momento. Guardi del Regno. Altola, stiamo cercando un rinnegato delle lame che corrisponde alla tua descrizione. Deve essere un malinteso. Ma che genere di malinteso? Quel genere in cui pensavi saremmo venuti pacificamente. Non c'è nulla, non c'è nulla, non c'è nulla. non c'è nulla. Alto là nel nome dello Jarl! Per gli antenati non mi arrenderò mai! Distruggi le creature con guardia prima di attaccare gli altri nemici nella stessa zona. Attaccate il mio clan e attaccate in me! Attaccate il mio clan e attaccate in me! Non hai idea di che potere brandisco! Non gioco ragazzi! Bandar ti maledice! Affrontami, canaglia! Non hai idea di che potere brandisco! Bugine di Lorcan! In attesa di ordini! Le loro morti daranno gloria all'impero! Bugio di Lorcan! Il loro tempo è giunto al termine! Sento e obbedisco! Sento e obbedisco! Ora la pagherai! Non hai idea di che potere brandisco! Camerano! Molto! Stendor non ha pietà per te! Ora la pagherai Il loro tempo è giunto al termine La loro ora si avvicina La legione è pronta Sono pronto a tutto Morte e gloria Stendor non ha pietà Per gli antenati non mi arrenderò mai In guardia Presidio le mura Nessuna pietà Dimmi dove ti fa male La loro ora si avvicina Non nella mia città Nessuna pietà Dimmi dove ti fa male Nessuna pietà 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 Scelsero di evitare le strade Ma ovviamente Anche la natura ha i suoi pericoli Oh, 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 oh. Mantieni alta la guardia o questi lupi usciranno dalle ombre e ci dilanieranno. Le creature giocate nella zona oscura ottengono copertura per un turno. Le creature con copertura non possono essere attaccate. Le loro morti daranno gloria all'impero. No. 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 Le carte supporto, una volta giocate, rimangono in gioco, fornendo benefici costanti. Kinarat, spirito dei Cieli, guidaci! Affrontami, canaglia! Bandard ti maledice! Affrontami, canaglia! Guarda! Per il patto verde! Affrontami, canaglia! Car spinalis, canaglia! Affrontami, canaglia! erk- Klab Guardaglia, canaglia! Per il patto verde! Affrontami, canaglia! C'è un piano. C'è sempre un piano. Per il patto verde! Affrontami, canaglia! Una volta eliminate le bestie, sentirono una specie di mugolio. Un cucciolo di lupo, terrorizzato. Lo presero con sé? Sì, pensavano che crescendo sarebbe diventato un compagno fedele. Ce l'abbiamo fatta. Quella è la casa di Lanet. E pullula di cultisti. La Lanet deve essere in pericolo. Andiamo! Troppo tardi! Ormai la maga è lontanissima da qui. Per la regina delle ombre. Per la regina delle ombre. Si inchineranno al principe dei complotti. Altola nel nome dello Jarl! In guardia! Per la regina delle ombre. Per la regina delle ombre. Folle mortale! Le loro morti daranno gloria all'impero. Affrontami, canaglia! Per la regina delle ombre. Per la regina delle ombre. Folle mortale! Se peschi una carta con profezia quando perdi una runa, puoi giocarla a costo zero. Trascina l'assaltatrice di Gratwood in una zona. Ce n'è in abbondanza! Si inchineranno al principe dei complotti. Poezia gioirà del loro sangue. Sono pronto a tutto. Morte e gloria! Affrontami, canaglia! Ora la pagherà. Per Ersin! Affrontami, canaglia! Morte e gloria! Morte e gloria! Morte e gloria! Ehm… Sì? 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 Affrontami, cana- Morte e gloria! Il valore di Nerva è con me! In attesa di ordini! Bandar ti maledice! Ma sta giocando! Boezia gioirà del loro sangue! Kinarat, spirito dei Cieli, guidaci! Bandar ti maledice! Farò il bagno nel tuo sangue! Il valore di Nerva è con me! C'è un piano, c'è sempre un piano! Il valore di Nerva è con me! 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 Boezia gioirà del loro sangue! Il valore di Nerva è con me! Il valore di Nerva è con me! Il valore di Nerva è con me! Non rovinerà il mio piano! Fermatevi! Sappiamo dove hanno portato la vostra amica! Il valore di Nerva è con me! Quale non vuole il loro sangue! Ero la vostra figlia! Non vuole la vostra amica! Ero la vostra andata carica! Ero laングativo! Per conversioni! Con me! Salutato le sensazioni! authorroyifyy 여러umenti direi nella vostra amica! Il valore di Nerva è con me! Ora apri la busta per aggiungere le carte alla collezione. La scuola per aggiungere le carte alla collezione. La scuola per aggiungere le carte alla collezione. I cultisti avevano rapito la maga Laneth e l'avevano portata a nord. L'avrebbero costretta ad aiutarli riguardo un'oscura profezia. L'epurazione. Anche a me la cosa non piace per niente. Ma abbiamo bisogno di una nave per inseguire i cultisti. E non abbiamo monete. Inoltre questa nave appartiene ai contrabbandieri. E ho motivo di credere che... Intrusi! Che non siano qui stanotte. Nella sezione costruzione mazzo, il mazzo che stai modificando si trova nella parte destra dello schermo e la tua collezione di carte nella parte sinistra. Seleziona una carta o trascinala dalla tua collezione per aggiungerla al tuo mazzo. Grazie a tutti. Ora rimuovi una carta diversa selezionandola o trascinandola fuori dal tuo mazzo. Grazie a tutti. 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 I mazzi possono avere da 50 a 70 carte. Puoi continuare ad aggiungere o rimuovere carte finché il tuo mazzo non sarà esattamente come vuoi. Quando avrai deciso, brevi fatto. Puoi continuare ad aggiungere il tuo mazzo. Puoi continuare ad aggiungere il tuo mazzo. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.